hai rischiato di morire per colpa mia volevano colpire me e tu ci sei finita in mezzo non potrai mai essere al sicuro insieme a me e ho cercato di cambiare ho provato ho provato a lasciarmi tutte le spalle ma non è bastato è la mia natura è nel mio sangue e non importa quanto lontano possa fuggire ma tu non meriti questo regina e roberto saranno degli ottimi genitori sei fortunato di aver trovato loro sei felice sei amato che importa amore se non ti ricorderai mai di me forse è meglio così è giusto così andrai avanti andrai avanti come hai sempre fatto senza di me grazie grazie grazie